La triestina Il Bari resiste spavando Nella ripresa i bianchi scatenano l'offensiva cercando di sfruttare il vantaggio La triestina non si fa più sorprendere Per il Bari la va o la spacca I rossi non perdono la testa in momenti assai scabrosi Passata la sfuriata e in chiara azione in linea i triestini pareggiano con Renosto Il gran sogno sta sfumando In tandem con Milani l'azzurro Petri sconquista di forza la vittoria Addio sogni del Bari I ragazzi di Trieste esultano A Capochino escono i bianchi La folla barese vuole i vincitori al centro e li acclama Questo si chiama sport